Allora vogliamo fare un omaggio a Bruno Mancini, questo grande dell'associazione di Ischia e dedichiamo una poesia sua Allora, agli angoli degli occhi Agli angoli degli occhi sotto pigrizze amiche Prepara morte, nostalgia Passa più parti, lato di tempo Indietro, indietro secoli E sempre, come sempre, cambia Se non adesso, a morte Alla viola nasce il pensiero E posso ancora muovermi Venirti accanto E senti la grotticcia vecchia e intime Bruno Mancini è il presidente di questa associazione di Ischiavilla E raccoglie tutto il mondo E' un uomo sensibile E che riesce a, anche lui, a fare a Cacenzo Tagravi Dei brevi importanti di poesia, di letteratura Vejam a tutti i vari Grazie a tutti.